Su una panchina in lungo po' Antonelli, osservo a lungo il fiume verso sera. Mi sento in pace. Non aspetto cadaveri di nemici che porti la corrente. Non ho nemici, o comunque se ne ho, poco mi importa di loro, quasi niente. Meglio sarebbe una persona viva che percorrendo il viale alle mie spalle mi facesse vedendomi un sorriso amichevole. Possiamo parlare. Non lo riesco più nemmeno a immaginare. Meglio anzi che non passi. Ne avrebbe fastidio e stizza. Sto in pace qui da solo. Guardo le ombre salire sugli argini. Anatre, ancora insonni, scivolare sull'acqua e la mia notte dentro me. Sì. Sì. Sì.